Quell'auto è stupenda! Intendi il primo premio della gara del cinquantesimo anniversario di Hot Wheels? Quando ci sarà? Oggi? Oggi? Oggi! Oh cavolo! Guarda quante belle Camaro! Dai un'occhiata a quella bellissima Camaro! Quella sì che è una Camaro stupenda! Hot Wheels City è stata invasa dalle Camaro! Hai mai visto così tanti muscoli? Sì, l'ultima volta che mi sono guardata allo specchio! La gara per l'anniversario di Hot Wheels City sta per iniziare! L'auto più veloce della gara vincerà la più Camaro di tutte le Camaro! Ci vediamo al traguardo ragazzi! Non vedo l'ora di strecciare nella mia nuova auto! Buona fortuna! Ne avrei bisogno fratellone! Sono nato per vincere questa gara! Sono appena partiti! Guardate come sprecciano! I miei carburatori sono pazzeschi! Questa è la tua velocità! È il momento di un bel lavaggio! Ma tanto la mia auto era sporca! Sembra che sarà una gara molto combattuta! Ma cosa posso saperne io? Sono qui solo per la Camaro! A tutto, Gats! Sì! Prendi questa! Ultime notizie! Siamo qui al traguardo in attesa del vincitore della gara del cinquantesimo anniversario! Chi vincerà il primo premio? Ho un'idea! Mangia la nostra polvere! Vedo casa mia da qui! Notizia appena arrivata! C'è un nuovo partecipante! Sembra che stia facendo dei tempi incredibili! Ma cos'è questa storia dei guidatori misteriosi? Vero? Non riuscirà mai a raggiungerci! Ah ah! Non può a questo punto della gara! Dovrebbe avere dei poteri magici! Impossibile! Nessuno è così veloce! È velocissimo! Sfriccio più veloce della luce! Ah! È la direzione sbagliata! Uh! Ok, chi sei? Forza! Fatti vedere, guidatore misterioso! Sì, voglio abbatterti il cinque! Sei rippo! Ma tu non sei mica un guidatore! Ah ah! E come mai allora ti ha appena battuto alla gara? Ho sfricciato in prima, in seconda e sempre più su! Sono lo sceriffo ma sono molto di più! Il mio obiettivo è sempre stato chiaro! Sono qui e ho vinto la mia Camaro! Ah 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 ah! Non sapevate che fossi un guidatore così bravo, vero? Wow! Raven non sa proprio guidare! Staremo andando a 20 km all'ora! Ah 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 ah! Sceriffo, mi sottovaluti! Oh, potrei averlo sottovalutato! Oh, è terribile! Woohoo! Sono il primo! Non per molto! Ah ah! È vero! Ho vinto! È l'ora dell'hamburger! Ecco l'ordine! Ultime notizie! Draven ha causato l'inseguimento più lento di sempre con 50 auto della polizia! Lo sceriffo ha bisogno di aiuto! Ma io ho appena preso il mio hamburger! Va bene! A questa velocità raggiungerò facilmente il super mega garage e ruberò il jet! Draven vuole rubare il jet! Ah, ma è uno scherzo! Non ho spinto il testo per chiudere la chiamata, vero? Non avrei mai pensato di dirlo, ma vado a prendere un po' d'aria! E anche il jet è andato! In realtà me la sto facendo sotto! Oh, bella presa! Attenzione, imbattuta! Ah ah ah! Fuori campo! Ah ah ah! Ora abbiamo la squadra al completo! Ok, possiamo farcela! Arrivano i pezzi grossi! Wow, sono davvero tante creature! Già! Ehi, siamo qui! Che ne dite di fare un regalino speciale a Draven? È il momento di cavalcare il potere! Ah ah ah! Voi eroi avrete anche un jet! Ma io ho un gorilla gigante! Sì, quello che ha detto lui! Ci entra in azione! Via, via, via! Un attacco a sorpresa! Attenti! Non potete sconfiggermi! Oh no! Non è così facile! Sì, vai, Angie! Vai così! Ce l'hai fatta! Non è l'ultima volta che vi vedrete! Tornerò! Ah! Avete sentito anche voi? Non un'altra creatura! Eh, ragazzi... Era il mio stomaco! Cosa? Non ho mangiato il mio hamburger! No a tutti! Non c'è messaggio! Sì Grazie a tutti.